Che effetto ti fa levarti queste soddisfazioni come, non so, ad esempio, far cantare Augusta, Augusta, Lai Zaminelli? La mia piccola città si chiama Augusta, dove io ho vissuto Augusta. Noi ad Augusta non abbiamo una canzone, we haven't a song like New York, New York. Oh, please, without music, if you want, if you sing... live in New York, and met Augusta, Augusta. Augusta, Augusta fu meravigliosa. It's possible? Sure, anything's possible. Proviamo, proviamo, allora, ma com'è? Start spreading the news, I'm leaving today, I wanna be a part of it, Augusta, Augusta. Thank you, thank you for your... All'inizio avevo un po' di soggezione, no, ai primi tempi, quando mi trovavo al cospetto di un ospite già famoso, no? Invece, a un certo punto, mi sono messo in testa di divertirmi. No, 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 no. No, io non ho mai messo una parrutta in televisione, no, sembro una fascia gay, no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! Perché secondo me lo spitone, chiamiamolo così, se tu vai lì gli fai troppe cose si sente proprio spitone, se tu invece lo fai sentire a casa guarda che quando venivano a stasera i grossissimi ti parlo di Céline Dion soprattutto i cantanti